partiti in vantaggio Night of Light davanti a Sweet Fede Alba Dorata, Obade, Val Vibrata, Shirley Kitten Iole My Love Fata Romana e Floreal King Dawn dopo 400 metri di corsa in vantaggio Night of Light davanti a Sweet Fede con all'interno Alba Dorata seguono Iole My Love, Obade, Shirley Kitten, Val Vibrata Fata Romana e Floreal King Dawn all'inizio della curva prosegue in vantaggio Night of Light davanti a Sweet Fede, Alba Dorata, Obade Iole My Love, Val Vibrata, Shirley Kitten, Tati Sprint Fata Romana e Floreal King Dawn poco prima dell'ingresso addirittura è sempre in vantaggio Night of Light davanti a Sweet Fede, Alba Dorata e Iole My Love i cavalli entrano addirittura con Night of Light in leggero vantaggio lungo la corda davanti a Sweet Fede, Alba Dorata, Iole My Love Obade, Val Vibrata, Tati Sprint, Shirley Kitten e sempre in leggero vantaggio Night of Light davanti a Sweet Fede, Iole My Love, Val Vibrata a centropista per l'ininterno e Alba Dorata a centropista anche Sweet Shirley Kitten seguono Fata Romana all'interno Night of Light, all'esterno Val Vibrata passa Val Vibrata davanti a Alba Dorata, Shirley Kitten e Night of Light in vantaggio Val Vibrata davanti a Alba Dorata, Shirley Kitten e Night of Light in vantaggio Val Vrt Grazie. Grazie. Grazie.